Soli a guardata e soli alla collina E le campagne non c'è più nessuno Addio, addio amuri, iuva, iuvia Amara terra mia, amara e bella Ficca ficcando, fa la cosa e poi se riposa E la santa annunziata ne parola mariziana E la santa annunziata ne parola mariziana La mariziana è spina e la figlia è regina Ma siete voi, no? Ah, rosa! Hai una cosa che non mori mai Ed è impastata di meli e d'aloi Ingana le persone con i modi soli Amore! Due finestre ben guardate Stanno aperte di giornate Ma venendo quella notte Si appuntiggono le porte Oh, no, non fa! Ficca anzettata di chi sta? Non è vero, ah? Chi sta, è difficile Non l'ai inteso di rimanere Non ne so neanche io Che li so tutti Non sentiamo che ci occupo magari io qua. Ma io lo finissi che io vedo appuntaggiati e fitti e chiusi di notte e di giorno. L'occhio è vero Tanteco? Non è che siamo senza vista. Ne passiamo certi piccoli che avevamo senza vista, ma non ho finito un anno. Sai tu che io fossi uopo magari di cirovia? Sotto a fine, non parlo più. Il suo padre aveva più in mano una solatura buona. A nome di Balaimmi e Balaimmi. Spirito, appresentati in forma umana e dimmi dove sta il tesoro? E' da manci! Che coraggio su Paolo! Molto Stato tu stai fai? Sì, sei un bravolazzo ed è un bravolazzo nel scivo. Un spinto? No, un maiale tanto per farlo. Voi vedete che ce ne vediamo fino a Giacciato. Ma che può cambiare senza di mare? Sì, ma che sto cambiare senza testa? Camba senza l'occhio. Io non ho costruito una. Perché l'occhio è il caso, va da uno su. Nino, vai a casa, da lì. Da lì, smalancato sto cambiare, facciole vedere. Massimo, stai domando scusa io, eh? Ah, Paolo, che stai dicendo? Ah, cose miei vecchiani. bravo! la prima volta. Io che mamma di te bucchera. no! Ma vada, neanche fu, chi morì di rimanità? Quando l'uomo si intuccia divino, di un munno diventa un soprano. Buon bacio, buon corpio di stilo, e non l'ordine di altro baciano. ci facciamo l'orchestra all'antica, all'uso nostro. buon corpio di stilo. forte rucano... buon corpio di stilo, buon corpio di questo, buon corpio di stilo, súdito plato di stilo. bella, tua�! buon corpio di stilo. buon carina... buon corpio di stilo, Grazie a tutti. Aspettate, pace. E' capitato un momento. E che sei già qua, pace? Niente, pace. Niente. Non mi pare che questa cosa non si può contare. Soprattutto se a partire domani. S'è già che sono richiamato, ecco. Chiamato questo carabinale che ci parlo io? Ma come è? Non mi lascio la mia, tu sì? A me è morto, è capito, ora! Pace, ma qua lì c'è chi c'è, eccezione. Se ne vediamo sotto l'aria. E a dire che la pace aveva bisogno di loro. Mi spara a stendere i piedi, eh? Giusto che ti chiedi. A sempre. Sì, ti fa la razza davvero. Tutto il tempo che tu mangi, tu, oscuro vai da testa. E' buono, ma cosa vuoi quando mancare, Nimo? Tanto mancherà io. E tanto, e tanto durerà la mia pene. E che vi ne accreditate di non poterne fare conto? Furo, se sapessimo quanto vi voglio bene, ma come ogni sacrificio, mi vorresti nemmeno più puro. Oseggio, tu sei figlio, me ne ho perso. E volete vedere che rinesce meglio di me? Fì. Figliate senza le ma cariite. E che vieni a dire che al nome di Dio, e te lo sanno molto da noi. Ma se vuoi, e te fai mai innamorato, perché non ho uso orvi, o paio, non ne sbagliamo mai. E' stava la visione. Cato. E' sentita a casa, superi. No, no, se vengono di santo. Cato. Se tu cadas. E' la sentita. Come per me non ci dico, a nuovo ruoto faccio, allo stesso tempo, senza male, con te, per un pochino. O te lo che c'è stona, se giù bello, tu pensi che mi vuoi un uomo e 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 un uomo? Sì, te, quanto vuoi tu? E non più se non ci farà, appena senterà che ci vuole trovare la figlia a tuo canto, puoi buttarmi la con me. Tu non ci volessi stare qua, insieme come pace, come frate, è tutta una famiglia. Io non sono un grande uomo, ero un pozzo e non ti voglio promettere, tu ti chiedi lo che posso ammettere. Io non ho pensato a Daucio a volerti bene e mi pareva che fossi un uomo solo picchissimo. Ma io, un uomo, madre mia, io volessi che il nostro amore fosse eterno e senza nuvole. C'è il tuo frate che sta tornando, il tuo frate che è sempre il suo frazzuritto. E io, come cuore, è caldo. Io lo trovo. Caldo. Hai visto mai la tua campagna, del buon mattino, tutte già volevalline d'acqua sera? Che ti pare l'acqua sera? È ruggiata. Allo specchiare del tuo primo suono. A che tasse meglio, pace. Andiamo avanti. È una perla. Prendi questa perla e farla cadere in terra. E così, figli e la femmina. Perla prima di cadere, fanno dopo che è caduta. E che pensate? Fosti... No, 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 no. Non fosti sincero, pace. Come io non fosti lì. No, sta tornando Nino. Perché il figlio Nino che torna. Sì. Satana, se ci credete, ho il cuore che mi fa come in cavallo. Io non lo so se è contentizzato di vedere a Nino che sta tornando o un po' dispiacere di vederlo fuori. Come sia sia, ma se deve sapere che è buono. Senti, Sruzza, tanto di mie che di mie maci e di tutti i vicinetti. Tieni a sapere come se fossimo tanti saluto. E tanti maci, eh, di notti e di giorno a tutti loro. Senti, Rosetta. Scusa, zizza. Signore mia, vi salutiamo, eh. A prestare, vecchi. Paolo c'è a fare l'ora ma figlio io. Tu prego, Paolo. Ma io l'avessi aggiungato. Quasi. Vino. Un desiderio. Quasi. Figlio, figlio mio. Ora mi porto sempre i miei figli. Sì, Paolo. Il figlio che ci poteva dare la pace ce l'hai dato. Ora aspetta il lavoro. La mia classe fu richiamata. È un lunedì per te. Dici che facevamo presto. Parti sereno, Pepe. E non cercare, niente. L'ho morto. Sta ristando il cuore, dall'occhio. Ce l'hai sempre davanti. Vedi magari la sua magia, desperata, che l'aspetta. Era così bello tuo figlio. Magia tedesca. Lo vedi all'alba. Con la faccia e anche, ti mi cirito ancora addomisciuto. Che era bello tuo figlio. Paria. Paria. Paria che sopra l'erba, l'avessero abusato le tue mani. Magia tedesca. Magia di tutto il mondo. Vi chiamo. Ognuno. Ognuno. La pedra più grossa. Venisse a chiettarla sopra di mia. Un tagno di pedra. Un tagno di pedra. Un tagno di pedra. Vinì quello guida. Un poco d'ununo. Un tagno di pedra. Una festa qua dentro. Un tagno di pedra e ragazzo le tue mani. Ah, però davvero sai quale paese, quando stanno tutto mancato, io è stato il vero orvo paese. E' buono, buono, Zumasi, ora c'è il vostro figlio. Eh, sarì, non lo sai, è vero, ringraziamo signore, ora c'è mio figlio, la mamma della madonna, addomare. Zumasi, la mamma della madonna, addomare. Eh, e allora, aspetta, aspetta che ci vai a ringraziare. Oma donnazza pedda di raggi, all'ito bene, vengo aggerucchiato. Proteggi di la guerra sticarosi, oma donnazza pedda di raggi. Mi voto e mi rivoto, sospirando, passo le notti interi, senza sonno. Vuoli bene chiudi prima? Io sai perché non si è fatta vedere un sinodoro. Perché? Perché dici che dopo aver visto a Nino da così, venire a domandare di più i mulgheri doveva essere tutta una cosa. Sei contenta e chiangere? Sono contenta. Perché credo, non c'è un'altra volta che mi vuole bene assai, chiangere. Perché ci hai mandato a dire di non venire. Ma non ho venire chiù. Chiù di prima, Nia Tuzza. Se potessero giasciare il tuo mio cuore. Non posso sacrificare a Nino. E farci abbandonare a sua madre. E farlo venire qua. Ma questa casa di dolore, che oramai è diventata una mia casa. No, Nino, dici che si senti che ho obbligato di prima. E stasera stesso venire qua per la sua madre. No, no, Nino, dici, dici di non venire. Hai fatto voto, canzina e cacampo. Io non avrò oggi più in sé, più in me pace, più in me fratuzzo. La felicità che mi ha dato, provandomi che non mi vissi abbannonato dalla disgrazia. Se mi spaccano lo cuore, ora e sempre. Mi spaccano, mi spaccano, mi spaccano, mi spaccano. Ma che pila sopace, pila mia, mi spaccano più in sé. Rosa, chi c'è da mangiare oggi? Chissà. Sono sei e tu, pari, facciamo domani alla botta l'Ipsus. A oggi ho passato a chi? Niente, pari. Niente. Me figlio, Nino, che non vanno niente. A qui stai la nuova da rossa. Vedi, pari? A mia, tu sono rossa, ma pare, a così, asturata. Ma di una tala maniera, che non mi pare più dita. Io, pari, o scuro, su me. Sto cuore, bisogna vittirla per la persona di razine. Perché suspirò, pari? Ah? Niente, pari. Penso. Penso che una carosidia fiume come rossa nella nostra casa. Del lato è un conforto, ma di una ociolatata è un pensiero. Oggi che prendiamo il tuo soro rossa, che ci parliamo, che la facciamo scurre, che ci facciamo dire tutta la verità. Ma a questo punto, credete che siamo facili? No, Nino, ma chi è che pensate? Chi? Se sapessero se potesse farlo. Levami questa spina di un dottore. di un dottore. Vieni la notte, rossa, pari. Vieni di lontano, e veni lo scuro, supranociano. Ah! Aspetamo lo suoli. Rosa! Rosa, che c'è? Rosa, onde si è? Aspetamo lo suoli! Mino! Rosa! Mino! E ancora, da canzoni, orto c'è? Adesso, mio bello! Oh, una donna! Ora sì, che stai? Allo scuro! Una donna! La donna! Grazie a tutti.